25 marzo, giornata nazionale della Divina Commedia. Oggi Dante Dì, giornata in cui si è voluto fissare l'inizio del viaggio nell'aldilà descritto nel suo poema sacro. Grazie alla commedia, l'Alighieri è lo scrittore italiano più importante di tutti i tempi, il più celebre e apprezzato nel mondo, ed il Consiglio dei Ministri, in occasione dei 700 anni dalla morte, avvenuta nel 1321, ha introdotto nel calendario civile questa data commemorativa. Dante è il padre della lingua italiana, il primo a riconoscere al volgare la dignità di essere teorizzato, descritto e usato. Creatore e artefice d'un modo rivoluzionario di poetare, Dante è anche un'icona pop, legata a un immaginario condiviso e inesauribile, quello del suo inferno, del suo purgatorio, del suo paradiso. Simbolo dell'identità culturale italiana, il sommo poeta va a braccetto con il Dante personaggio, protagonista di un viaggio raccontato in maniera ancora oggi ineguagliabile, presente nella nostra vita di tutti i giorni. Non c'è italiano che non ricordi infatti qualche suo verso, a partire dall'endecasillabo universalmente noto, nel mezzo del cammin di nostra vita, che della commedia è l'incipit. Innumerevoli le locuzioni del poema entrate stabilmente a far parte del nostro vocabolario, dalle dolenti note dell'inferno alla dolce vita del paradiso, dal gran rifiuto al bel paese, al senza infamia e senza lodo, al non mi tange e allo star freschi. Il formarsi di questa memoria collettiva è fenomeno antico, iniziato con la prima diffusione della commedia in Toscana, dove la gente parlava la stessa lingua dell'autore ed era naturalmente avvantaggiata nella memorizzazione. In tempi recentissimi, sui social network sono fioriti hashtag come «Ai serva Italia», post di critica sociopolitica, o «Fiero pasto», con intenzione decisamente più ludica di quella del conte Ugolino. È anche così che la poesia di Dante rinasce nella nostra memoria, non certo allenata come quella dei cantori medievali, ma capace di custodire un'impronta di quel capolavoro che, grazie al privilegio d'essere italiani, ci è entrato nel sangue molto prima d'averlo letto.